Fratelli miei, questo brano davanti a noi ci insegna come noi possiamo costruire una grande storia di vita con semplicità. Come noi possiamo costruire una grande storia di vita con semplicità. I giapponesi hanno sviluppato una tecnica, più che altro un'arte, che loro con poche parole riescono a costruire una grande poesia, una poesia che ha un grande significato, con pochissime parole. Oggi noi siamo qui davanti a un testo che fa riferimento alla storia di un uomo che con semplicità ha costruito una grande storia in Cristo Gesù. Il suo nome era Matteo. Il nome Matteo viene dal greco e vuol dire dono di Dio. Dono di Dio. Nella realtà il suo nome era Levi, ma Gesù lo chiamava di Matteo. Ci sono pochissimi versetti nella Bibbia sulla vita di Matteo. Noi ci ricordiamo di Matteo perché Matteo ha scritto un libro, non è vero? Il Vangelo secondo Matteo. Ci ricordiamo di Matteo perché Matteo entra nel ministero di Gesù attraverso una chiamata dal proprio Signore Gesù. Poi ci ricordiamo di Matteo in Atti capitolo 1, dove apparve lì una lista di quei fratelli che frequentavano la riunione di preghiera. Poi non c'è più niente sulla vita di Matteo, nulla di particolare. Matteo entra nella storia e sparisce. Matteo era una persona molto particolare perché lui faceva un lavoro molto particolare. Matteo era un pubblicano. Chi erano i pubblicani? Pubblicano nel tempo di Gesù era quell'uomo giudeo, ebreo, che avendo bisogno di soldi, avendo bisogno di portare lo stipendio a casa, di portare avanti la famiglia, lui cominciava a lavorare per il governo. In quel tempo era Roma, l'impero romano. Cominciava a lavorare per il governo facendo una raccolta di tasse. I pubblicani erano esattori di tasse. Praticamente il lavoro di un pubblicano era andare nei mercati, per le case, bussare alla porta e dire: guarda, io sono un pubblicano, lavoro per il governo romano e lei deve pagare questa tassa all'imperatore di Roma. Perché in quel tempo Israele era sotto Roma e l'imperatore di Roma costringeva chiunque fosse sotto il suo comando di pagare imposte, di pagare tasse. E per fare questo raccolta di tasse, per gestire questo movimento di denaro, furono assunti in quel tempo alcuni uomini che in Israele erano chiamati pubblicani. In poche parole, i pubblicani erano una sorta di agenti del fisco. Pubblicani era una sorta di agenti dell'ufficio recupero credito. Questo era il loro lavoro, così era Matteo. Ma i pubblicani erano odiati da tutti. I pubblicani erano visti di malocchio nella società, non per due grandi motivi. Il primo motivo era perché le tasse erano altissime, una cosa assurda, perché se l'imperatore di Roma sceglieva un valore, l'imperatore passava questa richiesta al capo della provincia. Il capo della provincia voleva guadagnare il suo, quindi c'era la percentuale del capo della provincia, in quel caso lì la Galilea. Il capo della provincia passava la richiesta al capo dei pubblicani. Anche il capo dei pubblicani voleva guadagnare il suo, quindi la tassa aumentava. Il capo dei pubblicani passava la richiesta al pubblicano che doveva fare il lavoro. Mentre questa scala aumentava anche la tassa. E quando la tassa arrivava alla casa del povero cittadino, era una cosa assurda, una cosa veramente impressionante, perché erano tasse altissime, imposte altissime. Questo è il primo motivo per cui i pubblicani erano odiati da tutti. Il secondo grande motivo perché i pubblicani erano odiati era perché i pubblicani erano giudei, ebrei, che lavoravano per i romani, no? Perché Roma era il grande impero, e questo era un tradimento.
era considerato una cosa assurda, era un tradimento della nazione. Loro erano considerati traditori della nazione, traditori di Dio. Perché, come voi sapete bene, su Israele c'era la benedizione di Abramo. E l'interpretazione di un ebreo di questa benedizione di Abramo era che se la benedizione di Abramo era su Israele, allora Israele dovrebbe essere il grande imperio del mondo, la prima nazione del mondo. Quindi non era Roma che dovrebbe essere la prima nazione del mondo, ma Israele. Lavorare per i romani era lavorare per il nemico. Quindi un pubblicano era una persona che ha venduto l'anima al nemico. Il pubblicano era una persona che ha venduto la propria cittadinanza al nemico. Per questo erano odiati da tutti, perché erano traditori, secondo quella comunità religiosa chiusa, erano traditori di Dio, traditori della nazione. E per questo i pubblicani non potevano accomodarsi nei primi luoghi nel Tempio. Quando venivano alla celebrazione, loro rimanevano in piedi, dietro nel Tempio, erano odiati da tutti. E se ti beccavano parlando con un pubblicano, tu eri considerato come loro, un traditore della nazione. Così era Matteo. Matteo era un pubblicano, viveva così. Matteo era di tutto rifiutato dalla società. Nessun leader religioso, sacerdote o maestro si avvicinava di Matteo. Matteo non era accettato in mezzo ai suoi fratelli. Ma se da una parte Matteo non era accettato, benvenuto tra i religiosi, dall'altra parte Matteo era benvenuto tra i romani. Nelle grandi feste organizzate dall'impero, Matteo era benvenuto. Nelle tavole romane, nelle grandi feste, Matteo era sempre benvenuto. Perché Matteo era quello che portava i soldi. Matteo era quello che portava il denaro. Quindi l'unica amicizia che Matteo conosceva era quella di interesse. Sei benvenuto finché porti i soldi. Matteo era consapevole di questo. Quante persone vivono così, no? Con tanti amici, ma non sono veri amici. Sei amico finché porta qualcosa. Sei amico finché paga il conto del bar. Sei amico finché puoi prestare dei soldi. Ma nel momento in cui dirai di no, allora non sarai più considerato amico. Questa era la vita di Matteo. Amicizia di interessi. Dall'altra parte i suoi fratelli non accettavano lui perché lui era un pubblicano per il suo lavoro. E qual è la cosa più interessante? Questo brano dice che Gesù non solo parlava con i pubblicani, mangiava con i pubblicani, ma Gesù ha scelto un pubblicano per essere un suo discepolo. Gesù ha scelto Matteo. È questo che tocca il mio cuore, questa scelta di Gesù. Gesù poteva scegliere di vivere in mezzo a quelli religiosi, a quelle persone della religione che pensavano di essere qualcosa, ma no, Gesù ha scelto di vivere in mezzo ai peccatori, ai pubblicani, a coloro che erano di tutto rifiutati dalla società. Questa scelta di Gesù, fratello, tocca veramente il mio cuore. E Gesù ha scelto di vivere in mezzo a queste persone, ai peccatori, perché loro riconoscevano la loro condizione davanti a Dio. Loro riconoscevano che erano persi senza Dio. Invece quelli religiosi pensavano che erano qualcosa, che erano grandi davanti a Dio, solo perché frequentavano una comunità, perché conoscevano la legge di Mosè. Questo tocca veramente il mio cuore. A volte io rimango lì, no, a immaginare. Se io fossi Gesù e dovessi scegliere 12 uomini per lavorare insieme a me, 12 discepoli per lavorare insieme a me, per predicare il Vangelo, che tipo di persone io sceglierei? Se tu fossi Gesù, se tu avessi la missione di scegliere 12 uomini per lavorare con te, che tipo di persona sceglieresti? Sicuramente tu non sceglieresti mai un sindacalista che va in piazza e che fa casino contro il governo, rivolta contro il governo. Tu non sceglieresti mai una persona del genere per diventare un tuo discepolo. Gesù ha scelto uno così. La Bibbia dice che
um dos discípulos de Jesus fazia parte de um grupo ou de uma seta que se chamava Seta dei Zelotes, que praticamente era um grupo que protestava, fazia manifestações contra o governo, contra o romano. Jesus aceitou um projeto. Tu non sceglieresti mai una persona che vive sulla spiaggia dicendo a volte delle parolacce e che quando si arrabbia prende un coltello e vuole decidere la faccenda nel coltello. Tu non sceglieresti mai una persona del genere per diventare un tuo discepolo. Gesù ha scelto Pietro. Pietro era così. Pietro era proprio così. Se tu dovessi scegliere una persona per diventare il tesoriero della tua chiesa, quello che gestisse le offerte, tu non sceglieresti mai un ladro, una persona che ha problema con soldi, tu non sceglieresti mai. Gesù ha scelto Giuda, e Giuda rubava le offerte, e Gesù sapeva molto bene che Giuda rubava le offerte. Gesù sapeva che Giuda sarebbe quello che lo avrebbe tradito, eppure ha scelto Giuda. Se tu fossi Gesù e dovessi scegliere un discepolo per predicare fede, predicare speranza, tu non sceglieresti mai una persona troppo razionale, che dice no, io ci credo solo in quello che vedo, se vedo ci credo, io ci credo solo in quello che posso toccare, se non posso toccare non ci credo. Tu non sceglieresti mai una persona del genere. Gesù ha scelto Tommaso. Tommaso era proprio così. Se tu dovessi scegliere qualcuno per diventare tuo discepolo, per predicare l'amore verso tutti, l'amore in ogni nazione, tu non sceglieresti mai una persona ignorante che ha dei preconcetti con quelli che sono venuti da altri paesi, altre nazioni. Tu non sceglieresti mai una persona del genere. Gesù ha scelto Natanaele. Natanaele pensava che di Nazareth non poteva venire nulla di buono. Ma per caso di Nazareth può venire qualcosa di buono, può venire una persona brava. Gesù ha scelto uno. Sapete perché Gesù ha scelto 12 uomini che avevano tanti difetti? Perché l'opera che Gesù vuole realizzare nella nostra vita è quella di cambiarci, di trasformarci. Gesù vuole trasformare il nostro cuore, vuole trasformare la nostra mentalità. È questa l'opera che lo Spirito Santo vuole realizzare nella nostra vita oggi. È trasformarci secondo l'immagine del suo Figlio Gesù Cristo. E questa è l'opera dello Spirito Santo in noi. E questo cambiamento, fratello, questa trasformazione è continua, sarà per tutta la vita. Non pensate che sarà dalla mattina alla sera tu sarai cambiato, sarai a somiglianza di Gesù Cristo. No, non è dalla mattina, sarà per sempre tutta una vita di cambiamento. Ogni giorno io devo imparare con Gesù. Ogni giorno devi imparare con Gesù, perché tu sei un discepolo, un allievo, una persona che sta imparando. Mentre cammina, mentre vai nella strada della vita, nella strada della tua esistenza, tu vai imparando dal Maestro Gesù Cristo. Imparerai ad essere una persona più tranquilla, più pacifica, perché benedetti sono i pacificatori. Imparerai a avere quella sensibilità di piangere con coloro che piangono, perché benedetti sono gli afflitti. Tu imparerai ad amare il prossimo come te stesso, imparerai ad amare Dio sopra ogni cosa. Mentre cammini con Gesù imparerai, perché tu sei un discepolo. E questa è l'opera di Gesù. Sarà un cambiamento continuo finché arriverà quel giorno. Quel giorno dove lo vedremo. Amen. Dove contempleremo la sua gloria. Amen. E lì saremo trasformati secondo la sua immagine. Lì quella immagine che Adamo ha perso, la immagine di Dio, noi saremo recuperati. Questa immagine Gesù è in grado di recuperare nel nostro carattere, dentro del nostro cuore. Alleluia. Così era Matteo. Matteo comincia allora a camminare con Gesù e imparare con Gesù. Ma la cosa più importante, fratelli, più interessante sulla vita di Matteo è l'incontro di Matteo con Gesù. Matteo si trovava in un mercato, penso,
no mercado. Mateus mete ali na sua escrivania a lista delle persone che dovevano pagare le tasse, non appena, e lì comincia la fila di quelli che dovevano pagare imposti. All'improvviso, mentre Matteo segnava, faceva tutto il calcolo, passa Gesù. E Gesù disse: Matteo, seguimi. E la Bibbia dice che Matteo, alzandosi, lo seguì. Subito. Non c'è nessuna proposta qui. Gesù non disse: Matteo, seguimi perché adesso tu lavorerai per una causa maggiore. Seguimi perché ho una proposta da farti. No. Soltanto una chiamata: Matteo, seguimi. Matteo, alzando, lo seguì. Io comincio a immaginare le persone dicendo: Matteo, ma dove vai? Lascerai tutti questi soldi qui? Oh, guarda la fila, Matteo. Ma Matteo non voleva sapere di nulla. Matteo voleva soltanto seguire a Gesù Cristo. Matteo voleva soltanto imparare dal Maestro. Perché Matteo ha accettato questa chiamata di Gesù? Primo motivo, perché Matteo ha compreso che Gesù è il grande tesoro. Il grande tesoro non era i soldi. Matteo ha compreso che Gesù era il grande tesoro e che vale a pena seguire a Gesù Cristo. Matteo ha compreso che Gesù è il grande re, perché se leggete il Vangelo di Matteo, Matteo presenta Gesù come il re. Matteo ha compreso che il grande re non era Cesare, il grande imperatore non era Cesare, ma Gesù Cristo, e che essere un discepolo di Gesù era un grande privilegio per lui. È un grande privilegio. Fratelli, essere un discepolo di Gesù è un grande privilegio. Rallegra il tuo cuore. Tu sei un discepolo di Gesù. Tu sei una figliola di Gesù, un figliolo di Gesù. Questo è un grande privilegio. Gesù ti ha chiamati per lavorare per Lui, per stare nella sua presenza. Lui è il grande re. Il suo regno non avrà mai fine. Amen. L'impero romano è caduto. Ogni re nella storia sono morti, ma il regno di Gesù non avrà mai fine perché Gesù è vivo. Amen. Lui è l'unico re che sconfisse la morte. Alleluia, gloria a Dio. È un grande privilegio. Io sempre dico che forse non prenderò mai un caffè con il presidente Barack Obama. Forse non prenderò mai un tè con i Monti, no? Ma ogni giorno il Re dei Re mi chiama a stare nella sua presenza, a regnare con Lui, a stare sui piedi. Questo è un grande privilegio, fratelli. Noi apparteniamo al regno del cielo, al regno di Dio. Alleluia. Matteo ha compreso che non importava il suo passato. Non importava il suo passato. Matteo ha compreso questo, che nonostante il suo passato fosse coinvolto con truffa, con tante cose, per Gesù non importava il suo passato, l'uomo che lui era, ma per Gesù quello che importava era l'uomo che Matteo sarebbe diventato nella sua presenza. Per Gesù non importa l'uomo che sei oggi, ma l'uomo che diventerai nella sua presenza. Per Gesù non importa la donna che sei oggi, ma la donna che diventerai alla sua presenza. Alleluia, Matteo ha compreso questo. Tante persone dicono: guarda, io ho combinato nel mio passato, non posso venire in chiesa, non posso servire a Gesù, ho fatto tante cose brutte. Ma per Gesù non importa il tuo passato, perché Lui ha perdonato i tuoi peccati sulla croce. Il suo sangue lava ogni iniquità, fratelli. Oggi noi siamo stati perdonati e dobbiamo camminare come uno che è stato perdonato in Cristo Gesù. Gesù ha perdonato Paolo. Paolo ha partecipato alla morte di Stefano, non solo di Stefano, ma tante altre persone. Paolo voleva uccidere tutta la chiesa. E Gesù disse, rivolgendosi a lui sarà un strumento nella mia mano. Se Gesù ha perdonato Paolo, fratello, Gesù perdonerà ogni persona. Amen. Ogni persona, non importa, alleluia. Mi ricordo anni fa, io stavo in un culto della gioventù e un ragazzo disse: guarda, il mio padre era un boss pericoloso in Argentina.
Ma io ho accettato Gesù e sono sicuro che Gesù cambierà la mia storia. La mia storia non sarà come la storia della mia famiglia. Gesù comincerà a scrivere una nuova storia nella mia vita. Io cambierò la storia della mia famiglia. Alleluia, così non importa il tuo passato, non importa quello che hai fatto ieri. Se oggi tu apri il tuo cuore a Gesù, Gesù cambierà la tua vita, perché così Gesù fece nel mio cuore e nella mia vita. Alleluia, gloria a Dio. Matteo allora comincia a camminare con Gesù, non come un religioso, no? Perché un religioso cammina, ma ha sempre quello sentimento che forse lui sarà condannato. Il religioso è così, cammina con Cristo, dice che serve a Cristo, ma ha sempre quello sentimento che forse non ci sarò, forse non riuscirò a passare oltre quel filme come abbiamo cantato, forse no. No, Matteo comincia a camminare come uno che aveva la consapevolezza di che per lui non aveva più condanna, perché non ci sono più condanna per coloro che sono in Cristo Gesù. Matteo comincia a camminare come uno che era consapevole che Dio era in Cristo e che riconciliava il mondo con sé, non imputando agli uomini la loro colpa. Alleluia. Matteo comincia a camminare. Matteo non era un tipo che faceva tanti discorsi. Matteo osservava, memorizzava, cercava di scrivere quello che imparava e nel tempo giusto Matteo scrisse il suo Vangelo, il Vangelo secondo Matteo, il Vangelo secondo il pubblicano. E attraverso di questo Vangelo, di quest'opera, migliaia di persone hanno accettato il Signore, migliaia di persone sono state benedette, compreso me, che ho accettato il Signore attraverso il libro del Vangelo di Matteo. Amen. Quello che io voglio dire stasera è che tu puoi essere un servo del Signore. Gesù non sta cercando perfezione, non importa se sei perfetto. Ciò che importa è che tu apra il tuo cuore a Gesù affinché Lui possa realizzare un'opera nella tua vita, perché colui che ha cominciato l'opera buona in te è fedele per portare all'adempimento. Amen. Io vorrei fare una preghiera con voi, ci mettete in piedi. Ti ho detto dentro me cosa farò per Vorrei fare una preghiera te. Ti per offrirò te stasera, affinché questa parola possa della lode entrare più profondo nel tuo cuore. Salirà come Gesù ti un ama. profumo la mia Signore con te, lo Spirito Santo sta realizzando un'opera meravigliosa nella tua vita, di cambiamento. Questa cosa vi ho detto affinché non, se per caso vi sbagliate, sapete che abbiamo un avvocato davanti al Padre, Gesù Cristo è giusto. Lui è fedele per perdonarci tutti i presenza, Signore, come uno che è stato perdonato, come uno che è stato santificato nel sangue del Signore Gesù. Gesù ti ama, Dio ti guarda non per vedere le tue falli, non per vedere i tuoi peccati, ma ti guarda perché non ti ama, abbiamo un'opera per Padre, grazie Signore per questa opportunità. Condividere il tuo amore, la mia Signore, che è sempre la presenza.